Dopo l'annuncio delle date estive per il tour di Mica si aggiungono 5 nuove date, mi babbia come il pane, signor Mica e allora attenzione perché sono località davvero molto suggestive e location prestigiose della nostra penisola, come ad esempio il 24 a Molfetta, il 26 giugno a Palermo, il 5 luglio a Pistoia, il 6 luglio a Genova e poi via Perugia, Piazzola sul Brenta, sold out già per quanto riguarda il Collisioni Festival del 17 luglio a Barolo e poi ancora Trieste, Chieti, Roma Auditorium 31 luglio, insomma un'estate intensa per Mica che qui ritroviamo con Hearts in chiusura del nostro appuntamento, come sempre rinnovato per la prossima settimana, ancora una volta vi aspetta video top. Grazie a tutti! Grazie a tutti!